Ciao a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo weekly vlog. E che weekly vlog, perché ci sono delle notizie bomba. La prima è che vi dirò tra pochissimo come vincere una giornata insieme a me, insieme anche a Luca Pedersoli nei corsi di guida, ma quello ci arriviamo dopo. Invece, come vedete, al momento sono nella Penta CrossFit, dove mi alleno di solito, avete visto tutti i video con Alberto eccetera eccetera, per una cosa più speciale, cioè allenarmi per la Red Bull 400, dato che appunto Red Bull mi ha sfidato a competere in questa gara veramente tosta, dove in poche parole bisogna risalire un trampolino di salto con lo sci lungo e ovviamente bisogna percorrere il tutto nel minor tempo possibile. Quindi ovviamente accetto la sfida, ma sarà molto complicato perché appunto ci vuole un minimo di preparazione per fare una gara del genere. E siamo qui proprio per questo. Oltretutto anche voi potete farlo, anche voi potete iscrivervi, quindi vi lascio tutto in descrizione e mi raccomando vi dovete allenare anche voi, quindi vi lascio qui sotto sempre in descrizione le schede di allenamento che ha fatto Red Bull proprio per prepararsi a questa speciale gara. Adesso, come vedete qui dietro di me, c'è il buon Stefano Leda che ci sta aspettando, uno Ciao, per ragazzi. cazziarmi, due per decidere cosa fare oggi e soprattutto come iniziare il percorso di allenamento verso questa gara, senza però traslare troppo, visto che abbiamo anche un campionato da fare. Esatto. Ho visto le tabelle e devo dire che sono utilissime, soprattutto per preparare una gara così particolare, così breve, sono molto utili. Perciò oggi ci alleneremo prendendo spunto da queste tabelle e pian piano poi torniamo sulla moto, perché quella è il tuo sport teoricamente. Quindi ragazzi, adesso andiamo a allenarci. Iniziamo. Tostissimo, le gambe devastate, ma alla fine è quello che serve per salire su quella salita con non so quanto percentuale di pendenza. Ripeto, per tutte le info per partecipare alla gara e per tutte le schede di allenamento qui sotto in descrizione. Quindi adesso si torna a casa, doccetta, domani corsi di guida da Luca Pedersoli e soprattutto vi dirò come vincere una giornata da allievo nella Riding School di Pedersoli insieme a me. A domani. Quindi se anche voi volete vivere questa bellissima esperienza dovete scrivere a info@ridingschool.it e richiedere box Salvadori. Se invece volete partecipare al contest che metterà in palio un posto nel corso, funziona come tutti gli altri contest che ho fatto. Dovete essere iscritti a Instagram e al canale YouTube. Commentate qui sotto al video con quello che volete e poi con l'hashtag box Salvadori. Arrivati al ore 10 di sera farò l'estrazione per vedere chi sarà il fortunato che verrà a fare un corso di guida con me. Adesso scusatemi, ma devo tornare su a fare un po' di teoria anch'io con i ragazzi e intanto vi faccio vedere qualche altra immaginetta della giornata. Sei un grande, vero? Sei un grande. Come ci si sente? Hai capito che Sì, se n'è? che devo entrare un po' più veloce di quello che Bravo, cazzo. E hai un sacco di margine. Ti abbraccerei veramente. Come avete visto, anche per me è una soddisfazione enorme quando arrivano questi ragazzi che non hanno mai toccato il ginocchio in terra e in una giornata riescono in qualcosa che gli sembrava impossibile. Quindi mi raccomando, se volete vivere queste stesse esperienze e emozioni, o tentate la fortuna con il contest, altrimenti è fondamentale mandare una mail, lo ripeto, a info@ridingschool.it mettendo in maiuscolo
Box Salvadori. Detto questo, giornata finita, abbastanza impegnativa. Si torna a casa e mi butto a letto, che veramente ho fatto un mese che dire all'imitatore e dire niente. Buongiorno a tutti. Bene, mi dispiace per la mise en place perché giù stanno facendo lo studio come sapete, quindi ho un po' gli stendini sparsi dappertutto, ma a parte questo, come avete visto, siamo andati avanti di un giorno per un motivo. Ieri sono stato tutto il giorno praticamente a rispondere sotto il video che parlava della polemica di Imola, in poche parole se era giusto che i piloti dicessero la propria, se era giusto correre o non correre, e anche Master Pilot, che è un giornalista di automoto.it, ha detto la sua, e da lì è nato una specie di putiferio. Lui è per il motorsport un po' più aggressivo, dove bisogna sempre correre senza se e senza ma. Diciamo che c'è stata una discussione parecchio accesa in mezzo nei commenti. Se volete andare a vedere un po' il tutto, vi lascio qui sotto in descrizione un po' tutti e due i video, senza prendere come verità assoluta quello che dico io o quello che dice appunto Emiliano, ma pensate con la vostra testa e date un'opinione. Proprio per questo, visto che ci siamo scannati un pelino troppo, diciamo che Moreno di automoto.it mi ha invitato a fare un confronto vis-à-vis, che è sempre meglio perché dietro a uno schermo è sempre facile capire cose per altre e sdeviare un po' quello che si dice. Quindi mi sto recando proprio in questo momento da automoto.it. Il confronto andrà su moto.it e quando uscirà questo video probabilmente sarà già uscito. Anche quello ve lo lascio qui sotto in descrizione se volete andarvelo a vedere. Adesso però devo proprio andare perché siamo in ritardissimissimo. Ragazzi, basta. C'è il muro a 50 metri. Io non Non so ce un la cazzo, faremo io non so un mai. cazzo Ma di se- pista, ma io voi non so un vi cazzo di rendete pista, conto? però so cosa vuol dire arrivare a 40 Basta, staccare di ragazzi. testa al posto che di sesta. Luca, Anch'io. Emiliano, ma che casino avete combinato? Fermi tutti, partiamo dall'inizio. Domenica 12 maggio la gara di Superbike è stata annullata per pioggia. Il giorno dopo Emiliano Peruca Orfei, il nostro Master Pilot, ha pubblicato un video intervistando Jarno Zaffelli, progettista di vari circuiti, che diceva: Imola non è una pista pericolosa, ma una pista per piloti coraggiosi. Poco dopo è arrivato il video di Luca Salvadori, pilota e youtuber, che ha detto: quella gara non doveva essere corsa. Si è scatenato il putiferio ed è per questo che li ho invitati qui in studio per far finire tutto, come nelle migliori tradizioni, a taralluce e vino. Buongiorno, buongiorno ragazzi, come direbbe qualcuno qui dietro di me. Appena finita la MotoGP ho anche appena registrato il stupendo post GP che avrete di sicuro già visto, come avrete già visto Sky Race Anatomy che sto proprio andando a fare in questo istante, e come al solito sono in ritardo nero, quindi mi raccomando fatemi sapere cosa ne pensate, dato che l'avrete già visto anche questo. Io devo assolutamente andare, ci vediamo dopo o domani o vediamo. Ciao ciao ciao. Oggi mi sono svegliato ed è arrivata una consegna rapida da BMW. Cosa abbiamo qui? È sempre lei? È sempre lei. Sempre lei. A sto giro abbiamo lo scaricozzo però. Stavolta sì, c'è l'acra. Ah, eccoci qua. Ma dovresti prendere la prossima volta che te lo diamo sempre dal livello stampa HP. Quella bianca. Ma mi date tutte le moto per chiudere le gomme anche? Guarda Sì, qui. perché, ma quelli che le usano la maggior parte Sono dei fermi. sono dei fermi. A me le moto un po' veloci, le 6.000 così non me le danno perché Che non si fidano, vedono il giustamente. mio motardo e dicono questo qui si uccide e allora E via. Ho dovuto fare un po' tutto di fretta perché adesso prendiamo la moto e andiamo verso l'officina di Bertamè, perché finalmente dopo tanto tempo inizierà il Sur Confidential, dove intervisterò un sacco di personalità nel mondo del motorsport facendoci 4 chiacchiere tra amici. E nella prima puntata tra poco scoprirete chi ci sarà.
Comunque il casco integrale qui sulla moto è bellissimo. Vero? Quello della moto discutibile, però Quanto bel pesa? ferro. Mi ha dato la moto anche a me, Dynamic Pro, prima, seconda, terza, buttata in un muro. Non è L'ho vero. stesa subito. Subito.